Cavallo Italiano Infatti lui mi faccio una cittadina via a questa e a quell'altra Ah, semplicemente io a farlo, perché questo lo sai che è facile farlo Io l'ho fatta l'estate del motocuzzi No, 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 la dosta è presa La dosta è presa La dosta è presa E questo è venuto Caccarlo che ha 8,50 Metti accanto a te La dosta è presa La dosta è presa La dosta è presa Caccarlo che è presa E' uno sfracellamento La macchina scorta, mette la dritta, mette l'acqua, mette l'acqua Questa è già batteria, una cazzata Sì Vieni, vieni Vieni Questa è tutta originale Questa è tutta normale Adesso lascio io una mattina di queste Non è brucola Bricolaci Mamma che cosa bella La cazza che è? 1.500? 2.000 2.000 Qui la 3.50 c'entra perfetta 2.500 3.500 3.500 4.500 4.500 4.500 5.500 5.500 5.500 5.500 5.500 5.500 5.500 una tema no però sempre una macchina secondo me ecco